fammi quello che vuoi, indifferentemente, tanto saccio che so, ma te non so che io niente, e dammi sto veneno, non aspettare rimane, che indifferentemente, se tu mi uccidi, io non ti dico niente. Io sono di Mare Chiaro ed è stata questa un'idea di Gianni Ravera quando mi ha presentato al concorso di Castrocaro Terme del 63, cioè per staccarmi un po' da tutti quelli che erano i partecipanti, mi chiamava la ragazza di Mare Chiaro, poi è rimasto così questa cosa. Poi Mare Chiaro è un posto bellissimo. Cominciai a cantare a 21 anni, a 22 mi presentai al provino di Castrocaro, che emozione. Dopo venni presa e mi piazzai al secondo posto insieme a Iva Zanicchi. E di merito ci hanno regalato un festival di Sanremo a Iva, un festival di Napoli a me. E io su questo palcoscenico ero piccola, magra, uscivo da questo angolo qui con i miei vestiti lunghi che pesavano un'eternità, non si capisce. Io ho vinto 3 festival su questo palcoscenico, con Cuore Spezzato, con Quelli della Mamma, anzi forse 4, con Chitarra Rosa, con tutte le bellissime canzoni che scrivevano per me. Povero caro mio, cuore spezzato, cada voluto bene, tu hai tradotto. Innanzitutto io penso che Birna Doris sia una di quelle donne, di quegli uomini napoletani di grande valore di cui la città fatica ad accorgersi. Per un provincialismo alla rovescia, tutto quello che comincia qua viene considerato chissà dagli snob agli intellettuali di seconda categoria. Se non ci fosse stato Paolo Limiti, un settentrionale, Birna ce la saremmo completamente dimenticata. Ed è un errore, un grave errore, uno dei tanti. Birna veniva da lontano, dagli anni 60, dalle elezioni con Mazzocco, dal Festival di Castrocaro, dove fra l'altro aveva cantato una canzone di Mario Trevi, Mare Verde. E gli anni 60 sono i suoi anni d'oro, diciamo, perché purtroppo è stata sfortunata anagraficamente, perché lei al massimo del suo fulgore artistico si è trovata con la fine del festival, con il declino della canzone napoletana. Ha vinto 2 degli ultimi festival della canzone napoletana, con Cuore Spezzato e Preghiera alla Mamma. E poi è finito tutto. E lei in qualche modo ha fatto la trafila di tutti quanti, che dovevano convivere con un certo mondo. Non è curiosità, è dispiacere si può domandare. Facite manni. Ama. Facite manni. Ama. Gli amici anni di stuccia sono troppo bella per chiacchiere. Perché volete sciupare sta bella faccia? Quando stavano chiusi, dicevano i compagni miei là dentro, poco a scimma ci avevamo trovato un marito, ci sposavamo. E scendevamo a pasciare a chiesa del convento a pregare per questo marito che dicevano.
A chiesa teneva una porta a rintovì che ci trasevano voce, gli stemma, eppure gente. E sa folla passaisse, giovane, elegante, profumata. Non si assottava mai a una scanna, mai a una seggia, a un letto. Quei labbra che pregavano e gli occhi che guardavano, annoiate guaglione, vestute tutte uguali. Io ho fatto la sceneggiata tutta la vita, ho vissuto di sceneggiata. Però quando poi si è chiusa e per 15 anni non si è fatta più, ho avuto una fortuna meravigliosa, perché il grande attore, l'organizzatore Jeppe Iglesias, che tutti conoscete, grande attore di teatro, forse non lo so, si era impazzito, mi ha invitato a fare una Lacrima napolitana in teatro, che abbiamo fatto per circa un anno, girando un po' dovunque era possibile, ed è stata una bella cosa che ho fatto. Mi sono sentita molto onorata che lui mi avesse chiamato a fare questa cosa. Lei sapeva dirti le cose brutte con dolcezza, nel senso brutte notizie, no? Molto delicata. Sapeva dirti le cose. Lei ha amato molto la vita, i nipoti, la famiglia. Lei ha vissuto da donna per me, diciamo, quello che ho visto, quello che vedo, quello che ho sentito, a me è sempre voluto adesso. Una grande c'è una professionalità unica, assoluta, cioè è proprio biblica, diciamo, una donna che ha vissuto tutta la sua vita facendo l'artista. E poi c'è stata invece questa esperienza teatrale fatta con Roberto De Simone, che è finita da pochi giorni, ed è stata una cosa che mi ha dato delle soddisfazioni eccezionali, molto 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 grandi, devo dire la verità, sono stata molto contenta. Bella, perché poi Roberto fa delle cose eccezionali. Ho avuto la fortuna di fare Roberto De Simone con aiutami, come si chiamava? Piedigrutta di Viviani. Nunzio Gallo era il mio compagno di lavoro, bravissimo, perché Nunzio sappiamo tutti quanti la voce meravigliosa che aveva, ma a parte la voce lui era un grande attore, come adesso lo sono i figli, che sono dei grandi attori del cinema, della televisione. Quando c'è quella stoffa lì non è che si dimentica. E così ho fatto per circa 2 anni con Roberto De Simone Festa di Piedigrotta, l'abbiamo fatta in tutto il mondo, anche nei paesi dove non si sentiva neanche parlare italiano. E siamo andati, abbiamo fatto a Londra, figurate. Cosa bellissima, ho fatto questa cosa molto bella che era comunque rappresentata come una sceneggiata, ma era un lavoro di grandissima importanza. Sono bambinelle coppie quartiere e tutta Napoli faccio parlare quando alla scusa bevi la sera, coppo pianino mi metto a ballare, perché ambulanza in niente mi squaglia, e se mi afferra mi torno a lassare. Io ho avuto una fortuna, perché ho assimilato le radici, i colori, i genitori, i nonni, la vita, gli odori. Io ho l'identificazione in moltissime canzoni che gli autori hanno scritto, in genere per donne grandissime, grandi artisti, maschi, femmine. Io ho l'identificazione in moltissime canzoni di questi autori della mia persona, dei miei sentimenti. E io sono la donna dell'addio, per esempio. Io sono la donna che ha vissuto nel momento che è stata scritta l'addio. Ecco, lui era malato di tissi, questo uomo che io amavo, e ho vissuto questa storia in una maniera intensa, come se io fossi proprio la persona sulla quale è stata scritta la storia.
Nello stesso tempo sono Catarì di Serenata Napolitana, perché sono una dimensione diversa, meno proiettata nell'aggressività. Poi sono l'ultima tarantella, per esempio, perché ho una vitalità e scorporo invece la mia timidezza in una vitalità e difendo un amore, ma sono senz'altro la donna dell'ultima tarantella. Cioè questa è una sensazione che ho avuto da piccola, perché io sentivo e cantavo delle canzoni e piangevo, mia mamma mi picchiava. Diceva che io ero pazza, ma devi andare a scuola, devi studiare, su queste cose. Ci ho sentito sempre questa intensità di queste meravigliose canzoni, che molte di queste canzoni sono state scritte per me, che c'era un momento prima. La data ne ho innamorata, appena roba associata, sa da sapere appiccicata. La canzone è un mistero, è un veicolo di tutto quello che ci appartiene. Attraverso la canzone noi possiamo identificarci, qualificarci addirittura. Con la canzone noi diciamo le cose che non riusciamo a dire e facciamo le cose che non riusciamo a fare. È come se fosse una componente che il Padre Eterno ci ha dato per svincolare tutti i problemi della nostra città, per dare degli spazi di luce e di gioia ai momenti più infelici, ma ai momenti anche più drammatici. Perfino la morte, secondo me, è una componente della canzone. Noi, sapete, quando ci si vuol bene si finisce così spudoratamente per farsi dei complimenti continuamente. Però a lei mi sento veramente di farli, anche perché per me è stato una vera scoperta, è stata la prima possibilità televisiva davvero che ho avuto di richiedere e ottenere un sì, per fortuna, dalla direzione, perché quando ho sentito cantare Myrna, che io conoscevo di nome, ma non tanto perché, non avendo seguito in quei momenti il festival di Napoli, non ero riuscito a seguirla, ma ti conoscevo molto bene. Risultato che è arrivata, la sento cantare dal vivo per la prima volta. Fate conto che arriva una persona che voi sapete che è brava, la conoscete come tanti nomi eccetera, però non l'avete mai vista in persona. Arriva, vedo questa bella donna, dico beh, però dico, il personale già promette bene. Vediamo adesso dal vivo, senza abbondante, accorgimenti. E questo pure promette bene. Beh, devo dire che sei abbondante nei punti giusti, per cui nessuno si lamenta, giusto? Risultato, ve l'ho detto, ha aperto la bocca e io mi sono letteralmente innamorato di lei. Anch'io. E a questo punto ho detto... Solo che lui dopo ha sposato Justin. Myrna per me non era soltanto una collega, perché siamo state colleghe per tanti anni, un'amica, perché siamo state molto amiche, era anche, avevamo pure una parentela che è la prima volta che lo dico, strana, perché eravamo insieme a 2 fratelli, per cui come lei c'è stata per tanti anni, 17 anni, e io per 10, 11, e, insomma ci vedevamo spesso, andavamo a casa sua, a casa mia, eravamo cognatine, diciamo la mia cognatina. Quindi questo ricordo che mi fa anche sorridere, perché ci divertivamo, insomma, in varie situazioni, siamo state bene, insomma. E poi Myrna come carattere, come artista, era un'artista a tutto tondo, ma era anche una pazzarella, un po' come me, cioè se non faceva quello che voleva non lo faceva, le piaceva cantare a modo suo e guai se gli altri non facevano le cose che voleva lei. Ho un ricordo indelebile di questa grande donna. Io come volontariato porto da anni un progetto Make Up per un sorriso. Lei mi è stata molto vicina. Ricordo una mattina mi venne a trovare al Pascale e si è trattenuta con me e con le donne per la scelta giusta della parrucca, per rafforzare il trucco in un momento così particolare.
sei indimenticabile, Mirna, sono tanti momenti belli che hai regalato alla tua anima, non solo come artista, ma anche come donna. La prima volta che ascoltai live dal vivo Mirna e me ne innamorai, dissi mamma mia, questo come canta bello, mamma mia, mi auguro di poter un giorno, dopo anni di esperienza, di poter cantare in questo modo, ma non prepararmi oppure fare lezioni, no, farlo spontaneamente. Mirna era una di quelle cantanti che con la sua grande spontaneità usciva una voce straordinaria, una grande artista. Abbiamo fatto veramente tante serate, Torna Maggio l'abbiamo fatto per mesi interi insieme a un altro grande, Nunzio Gallo, sabato e la domenica facevamo queste serate meravigliose e non si passava avanti. Quando usciva lei era il top, era il massimo, come Nunzio Gallo e anche noi, è sempre spazio a noi artisti più giovani, sempre, c'è sempre, non è come qualcun altro che si mette avanti e gli altri indietro, no, tre va a mano, diceva io, vieni e canta con me, bellissimo, straordinario. Abbiamo avuto sempre un grande rapporto di stima reciproca, dico. Tra l'altro voglio aggiungere una cosa per l'amore della verità. Un poco, forse parecchio, del successo di Mario Bene è dovuto a Mirna Doris, questo le va riconosciuto, perché lei riuscì ad avere da Sergio Bruni l'autorizzazione a farne la sigla di un programma televisivo che faceva a Canale 21 e quindi lo mandava continuamente per decine e decine di puntate e da lì Mario Bene ha preso il volo. Fammi che vuoi, indifferentemente, tanto saccio che so, a te non so più niente. E dammi sto veleno, non aspetta di mano, che indifferentemente, se tu mi acciri, io non ti dico niente. Sono contenta di aver fatto la mia carriera a Napoli perché solo Napoli mi ha vestito fino all'ultimo giorno di un successo e di un affetto che è rarissimo da trovare, che bisogna sudarsi però. Voglio ringraziare a voi, alla mia città, al mio pubblico, perché grazie, ma non lo faccio per avere un applauso, mi avete applaudito a più non posso, lo faccio perché veramente forse sarà l'ultima volta che sono qui in un momento di compagnia del pubblico e di un teatro e questo mi fa molto piacere. Grazie per quello che mi avete dato, per come mi avete sostenuto, per quanto mi avete votato. Grazie, grazie, grazie di cuore. Non posso inginocchiarmi, ma è come se lo avessi fatto. Mirna, ogni volta che una sua canzone aveva successo, sia per la decisione di dischi, sia perché gliela chiedevano dappertutto, metteva il nome della canzone a una barca a mare chiaro. Ora mi farebbe piacere che una barca nuova a mare chiaro portasse proprio il nome di Mirna Doris. Sarebbe una bella idea, sarebbe un ricordo vivo. Ecco, vedere attraversare i banchi di pesci, i cefali, eccetera, la Mirna Doris sarebbe proprio bello, penso.